Titolo in tribunale. Il mio ex guardò il giudice e disse: «Lui è instabile. Mente a nostra figlia. Voglio la custodia completa». Il giudice sembrava convinto. Non riuscivo a parlare. Ma poi la mia bimba di 7 anni si alzò e disse: «Ho portato un video dal telefono di mamma. Penso che il giudice dovrebbe vederlo». La stanza cadde nel silenzio totale, mentre lo schermo si accendeva. Capitolo 1. Muto in tribunale. L'aula odorava di legno lucidato e libri antichi. Quel tipo di posto dove le vite vengono smontate piano piano tra firme e martelletti. Ero seduto al tavolo del richiedente mani, che tremavano sotto al tavolo, la gola stretta mentre l'avvocato della mia ex mi dipingeva come un mostro. Lei era seduta accanto a lui perfetta e composta con una voce che gocciolava di innocenza studiata a tavolino. «Vostro onore, lui è instabile. Mente a nostra figlia. La manipola contro di me. Voglio la custodia completa». Quelle parole mi trafissero più forte di uno schiaffo o di un insulto. Volevo alzarmi e urlare la verità, raccontare al giudice delle notti in bianco, passate con nostra figlia, quando era malata, delle feste di compleanno organizzate da solo, dei sacrifici fatti. Ma la voce si bloccò incastrata nel petto. Il giudice si sporse in avanti, la fronte corrugata, il volto che si faceva duro a favore di lei. Per un attimo vidi il futuro scorrermi davanti. Mia figlia che mi scivolava via dalle mani. La sua infanzia rubata da bugie contro cui non potevo lottare. E poi una vocina tagliò il silenzio. Mia figlia, a solo 7 anni, stringeva lo zainetto, la voce ferma anche se le mani tremavano. «Vostro onore, ho portato un video dal telefono di mamma. Penso che dovreste vederlo». L'aula intera si congelò. Persino il giudice si appoggiò indietro sorpreso. La stanza, che fino a poco prima era piena delle sue bugie, si fece silenziosa mentre la gente portava avanti lo zaino e tirava fuori il telefono. In quel silenzio per la prima volta sentii speranza. Capitolo 2. Il video comincia. Il giudice fece un cenno alla gente di portare il telefono avanti. Mia figlia, piccola ma determinata, sussurrò la password. Il suo coraggio mi scosse. Aveva solo 7 anni, ma si muoveva con più grinta di tanti adulti. Lo schermo si accese e partì il primo video. C'era lei, la mia ex, che camminava nervosa in cucina a tarda notte, il telefono appoggiato sul bancone, ignara che stesse registrando. La sua voce era velenosa. «Non mi importa cosa dice lui. Farò in modo che il giudice pensi che è instabile. Dirò che mente a nostra figlia. È il modo più facile per ottenere la custodia completa. Una volta che lui sarà fuori dai giochi, avrò tutto io». Nella sala si sentirono fiati spezzati. Anche la stenografa si bloccò, mani sospese sulla tastiera. L'avvocato della mia ex divenne pallido, bisbigliando freneticamente all'orecchio della cliente. Ma lei rimase immobile, il volto che perdeva colore mentre le sue stesse parole riempivano la stanza. Il giudice, che pochi istanti prima si era schierato dalla sua parte, ora si appoggiò all'indietro con gli occhi socchiusi. La sua penna tamburellava sul banco, lo sguardo fisso su di lei con il peso del tradimento. Alzò la mano segnalando di far continuare il video. Partì il clip successivo. Stavolta lei rideva al telefono con un'amica. «Non importa cosa è vero. I giudici danno sempre ragione alla madre. Lui è troppo buono, troppo tranquillo. Non reagirà. Quando si accorgerà avrò già tutto». Lo stomaco mi si contorse, ma la vergogna non era più mia. Era sua. L'aula, prima tutta contro di me, ora apparteneva alla verità. E la verità non veniva da me, ma dalla persona che lei pensava di avere sotto controllo. Nostra figlia. Il video non era ancora finito. Capitolo 3. La verità si svela. Il video continuava, ogni clip più tagliente del precedente. La piccola mano di mia figlia stringeva la tracolla dello zaino, mentre guardava le parole di sua madre che si svelavano sul grande schermo. Il terzo clip la mostrava seduta in un bar mentre sussurrava al telefono. «Ho già detto a nostra figlia cosa deve dire. Se lo ripete in tribunale, lui non avrà scampo. I giudici adorano queste cose. Lui è troppo ingenuo per capire che l'ho messa contro di lui». Un'ondata di disgusto attraversò la sala. Una madre che usa la sua stessa figlia come arma. La gente si spostava a disagio sulle sedie, qualcuno scuoteva la testa incredulo. La penna del giudice, che stava ticchettando, si fermò del tutto. Si chinò in avanti, gli occhi fissi sulla mia ex. Il suo avvocato cercò di obiettare in fretta. «Vostro onore, questa prova è stata ottenuta senza il dovuto», ma il giudice lo interruppe con voce gelida. «Silenzio, questo tribunale non ignorerà ciò che ha appena sentito. L'autenticità non è in discussione. Queste sono le sue parole, le sue azioni». L'avvocato si abbatté sconfitto. Il martelletto della verità era già caduto anche prima del verdetto. Per la prima volta quel giorno mi girai a guardare mia figlia. Stava seduta dritta, gli occhi lucidi ma fermi, come se capisse il peso di quello che aveva appena fatto. A 7 anni aveva parlato più forte di qualsiasi avvocato.
Non aveva solo salvato me, ma si era salvata da sola. La mia ex aveva provato a dipingermi come instabile bugiardo pericoloso, ma con ogni parola delle sue registrazioni, la maschera che indossava si è incrinata fino a cadere, lasciando solo la verità. E quella verità stava per costarle tutto. Capitolo 4. Il verdetto si sposta. L'aria in aula era pesante, carica del peso di una verità innegabile. La mia ex moglie sedeva rigida, le mani leggermente tremanti mentre il video si fermava. Il silenzio che seguì fu più forte di qualsiasi accusa avessi mai potuto fare. Poco prima gli occhi del giudice si erano ammorbiditi verso la sua testimonianza. La penna annuiva alle parole del suo avvocato, ma ora il suo volto era di pietra. Si tolse gli occhiali, li posò sulla scrivania e la guardò dritto negli occhi. Sei venuta in questa aula e l'hai accusato di instabilità, di bugie e di manipolare tua figlia. Eppure è chiaro che sei tu quella che ha mentito, manipolato e cercato di ingannare questo tribunale. Neghi le tue stesse parole. Lei aprì la bocca, ma non uscì nessun suono. Per la prima volta in anni non aveva nessuno script dietro cui nascondersi. Il suo avvocato cercò di salvarla, ma le parole gli inciampavano. Vostro onore, forse lei stava solo sfogandosi. Frustrazioni private prese fuori contesto. Il giudice lo interruppe bruscamente. Le frustrazioni private non includono istruzioni su come insegnare a un bambino a mentire sotto giuramento. Questo tribunale non tollera la falsa testimonianza, soprattutto quando mette a rischio il benessere di un bambino. Un mormorio corse tra la folla. Anche gli sconosciuti in fondo sapevano cosa significava. Il suo caso stava crollando davanti a tutti in diretta. Il giudice si voltò verso di me con voce più dolce. Signore, vuole aggiungere qualcosa? Per la prima volta quel giorno potei finalmente parlare. La gola si sciolse, la voce chiara. Solo questo vostro onore. Non ho mai mentito a mia figlia. Lei ha sempre conosciuto la verità e oggi ha dimostrato di essere più forte di entrambi. Guardai mia figlia. Lei sorrise appena il peso del suo coraggio brillava nei suoi occhi. Il martelletto non era ancora caduto, ma tutti in aula lo sapevano già. La battaglia per la custodia non era più una sua vittoria. La decisione del giudice stava arrivando e avrebbe distrutto ogni bugia che aveva costruito. Capitolo 5. Il verdetto sulla custodia. Il martelletto del giudice colpì una volta netto e rimbombante, facendo calare il silenzio in aula. La mia ex moglie sedeva rigida, il volto pallido, l'avvocato curvo accanto a lei come un uomo già sconfitto. Mia figlia stringeva forte lo zaino in attesa delle parole che avrebbero deciso il suo futuro. Il giudice schiarì la gola, voce ferma ma pesante di giudizio. Questo tribunale ha assistito a tentativi chiari e deliberati di manipolare testimonianze per ingannare il tribunale e danneggiare il benessere emotivo di un bambino. Un comportamento non solo riprovevole, ma pericoloso. Rivolse lo sguardo alla mia ex moglie, ogni parola tagliente nel suo silenzio. Hai detto che lui era instabile, che mentiva a tua figlia. Eppure le prove dimostrano il contrario. Sei tu quella che ha mentito, che ha manipolato e che ha cercato di usare tua figlia come arma per i tuoi scopi. Questo tribunale non premia l'inganno. Poi il suo tono cambiò, deciso, definitivo. La custodia esclusiva viene assegnata al padre. I diritti di visita della mamma saranno sorvegliati finché non completerà il percorso di counseling genitoriale e dimostrerà al tribunale di essere idonea da subito. Quelle parole erano come un tuono. Mia figlia ha fatto un leggero respiro, poi mi ha guardato con gli occhi spalancati e sollevati. La mia ex moglie emise un protesto strozzato, ma la mano dello sceriffo sulla sua spalla la zittì. Non era più la vittima, era stata smascherata. La gente in aula si scambiava sguardi, alcuni pieni di pietà, altri con una silenziosa soddisfazione nel vedere la giustizia trionfare così chiaramente. Persino il cancelliere, che aveva visto di tutto, ammiccò rapidamente come a trattenere le proprie emozioni. Per me quel momento sembrava irreale. Dopo mesi di silenzio, di essere dipinto come instabile e indegno, la verità aveva finalmente urlato più forte delle bugie. E non ero stato io a dimostrarlo. Era stata mia figlia. Il martelletto del giudice cadde di nuovo. L'udienza è sospesa. E con quel suono tutto ciò che la mia ex moglie aveva cercato di rubarmi, affidamento, dignità, verità, era sparito per sempre. Ma per lei la lezione stava appena iniziando. Capitolo 6. La lezione finale e il seguito. Il verdetto in aula non era solo la fine di una battaglia per l'affidamento. Era il punto di svolta per tutte le nostre vite. La mia ex moglie uscì dal tribunale non come una madre vittoriosa, ma come una manipolatrice disonorata. Socialmente sussurri la seguivano ovunque andasse. Amiche a cui una volta si vantava ora la evitavano, non volendo essere associate a chi aveva usato la propria figlia come arma. Legalmente le visite sorvegliate erano un'umiliazione dalla quale non poteva fuggire. Ogni ora passata con nostra figlia veniva osservata e documentata.
A livello personale, il suo rapporto con nostra figlia si era spezzato. La fiducia una volta rotta non si ricostruisce con le scuse. Le bugie che pensava l'avrebbero resa potente si erano trasformate nelle catene che la legavano. Per me la vittoria più grande non fu quella legale. Fu vedere mia figlia fiorire dopo la tempesta. Camminava a testa alta senza più il peso delle manipolazioni di sua madre. Aveva imparato che anche a 7 anni la verità ha potere più delle bugie, più dell'intimidazione. Mi ha ricordato che il coraggio non sempre ruggisce. A volte è una voce calma che dice «Ho portato un video». Il suo coraggio mi ha insegnato che questa battaglia non era solo per l'affidamento. Era per mostrarle cosa significa avere integrità. La vita dopo il tribunale non fu senza sfide, ma la pace lentamente prese il posto del caos. La casa tornò a essere piena di risate, non di paure sussurrate. Le storie della buonanotte parlavano di eroi, non della paura di essere portata via. E per la prima volta in anni dormii senza il peso di accuse continue. Mi resi conto che la mia ex aveva ragione su una cosa. Questa lotta era per la stabilità. Ma alla fine il giudice vide ciò che mia figlia sapeva già. Ero io quello stabile fin dall'inizio. Lei disse in tribunale, lui è instabile. Mente a nostra figlia. Ma in fondo fu mia figlia, proprio la persona che lei aveva cercato di usare come arma, a svelare la verità. E quella verità non solo mi salvò, distrusse per sempre le sue bugie. Epilogo. Anni dopo. Visto che mi avete chiesto di continuare, portiamo avanti la storia oltre il verdetto negli anni in cui le cicatrici e le lezioni di quella battaglia in tribunale si sono rivelate appieno. La mia ex non ha mai più trovato un equilibrio. Le visite. Per mesi ogni incontro era sotto controllo. Le sue parole e azioni venivano registrate dai supervisori nominati dal tribunale. La libertà che aveva cercato di togliermi fu tolta a lei invece. Reputazione. I genitori sussurravano agli eventi scolastici evitandola. Amici che una volta la sostenevano nella battaglia per l'affidamento, ora si tenevano a distanza spaventati di essere associati a una bugiarda smascherata in tribunale. Colpa. Col tempo perfino la sua famiglia smise di difenderla. Avevano visto anche loro i video. Le rimase solo la vergogna che aveva creato. Quei giorni in tribunale entrarono nella storia di mia figlia non come una ferita, ma come una fonte di forza. Imparò presto che la verità ha potere anche quando gli adulti abusano delle bugie. Il suo coraggio ha formato il suo carattere. Gli insegnanti notarono la sua leadership. Gli amici si appoggiavano alla sua onestà. E io l'ho vista crescere con orgoglio. Il legame tra noi si è fatto sempre più forte. A 7 anni aveva già preso le mie difese e io sono stato al suo fianco da allora. Una sera, anni dopo, a cena disse piano: «Papà, quel giorno avevo paura, ma sapevo che se non avessi parlato, loro non avrebbero mai visto chi sei davvero. Sono contenta di averlo fatto». E in quel momento ho capito che non aveva salvato solo me. Aveva salvato entrambi. La vita andava avanti. Ho costruito una casa stabile lontano dalle continue accuse. Non dovevo più dimostrare niente né a lei né a nessuno. Il tribunale aveva deciso, ma la cosa più importante è che mia figlia aveva parlato. Quello era l'unico giudizio che contava. Una volta aveva detto al giudice: «Lui è instabile, mente a nostra figlia. Voglio la custodia esclusiva». Ma alla fine è stata nostra figlia a svelare la verità. E la verità era questa: non sono mai stato instabile. Lo era lei. E quella verità ha distrutto le sue bugie più di quanto avrei potuto fare da solo. Questa vendetta era perfettamente giustificata. Raccontaci cosa ne pensi di questa storia nei commenti qui sotto. Metti mi piace se pensi che questa storia sia giusta, perché qui ogni bugia paga il conto e ogni tradimento trova la sua ombra. Resta sveglio, resta forte e continua a seguirci. Ya. Denso regular. Forma una matriz extracelular blanca brillante. Blanca brillante. Después le voy a hacer una flechita que diga en grande tendones. Formada principalmente de fibra de colágeno. Princip-
principalmente de fibras de colágeno, dispuestas regularmente en haces entre las que se ubican los fibroblastos. ¿Qué quiere decir en haces? Supongo que es como alineadas. Fibras de colágeno dispuestas regularmente en haces. Le voy a preguntar al ChatGPT. El ChatGPT que todos lo saben. O al Gemini. Al Gemini mejor. Hola. Hola, ¿cómo estás? Veo que sigues por aquí. ¿Tienes alguna otra duda o quieres que sigamos charlando sobre Sí, ¿a qué se refiere cuando dice dispuestas regularmente en haces? Eso significa que las fibras de colágeno, que son como cuerdas resistentes, no están todas desordenadas, sino que se agrupan formando conjuntos o paquetes uno al lado del otro, siguiendo un patrón regular. Imagina que tienes varios lápices amarrados juntos, todos en la misma dirección. ¿Se entiende mejor así? Ah, entonces como lo mismo que decir alineados. Exacto. Es como decir que están alineados o en paralelo, siguiendo una dirección determinada. ¿Te gustaría saber más sobre cómo se organizan estas fibras No, en el gracias. tejido? Bueno, estaba bien lo que pensaba. Dispuestas en paralelo. Voy a poner alineadas. Alineadas. Dispuestas alineadas. Y entre ellas, ¿qué había entre ellas? Y entre ellas lo que se ubican los fibroblastos. Se ubican los fibroblastos. Se ubican los fibroblastos. Hoy de tenemos alumnos que hoy de biología, ostología, neurulación. ¿Qué es eso? No sé cómo se llaman los otros conceptos, pero detrás de todo. Uy, pobrecita. En hileras. Los fibroblastos en hileras. Voy a hacer un dibujo aquí para que no se me olvide. Tipo, esto va a ser un jump. Bueno, yo entenderé mi dibujo. Dice literal, palos así, así y punto entre medio de los palos. No son células vivas, por lo que los tendones y ligamentos dañados curan lentamente. ¿Y cómo se curan si no están vivos? Hola de nuevo. Hola una vez más. ¿En qué puedo ayudarte ahora? Seguimos con los huesos. ¿Cómo se curan los tendones y los ligamentos si no son células vivas?
tendones y ligamentos están formados por tejido conectivo, que tiene células llamadas fibroblastos, además de mucha matriz extracelular con colágeno. Cuando se lesionan, esas células se activan y empiezan a producir nuevo colágeno para reparar la zona. Eso sí, el proceso es más lento que en otros tejidos, porque no reciben tanta sangre. ¿Se entiende la explicación? Ah, pero si están vivas, solo que no tienen tanta sangre como la otra. Exacto, lo describiste muy bien. Tienen células, pero la cantidad de vasos sanguíneos que les llega es menor en comparación con el músculo, por ejemplo. Por eso tardan más en sanar. Es que el libro Estas- dice, ¿dónde está? Dice, las fibras de colágeno, estructuras proteicas secretadas por los fibroblastos, no son células vivas, por lo que los tendones y ligamentos dañados curan lentamente. Ahí está la clave. El libro hace énfasis en que las fibras, como el colágeno, son estructuras proteicas, es decir, material producido por las células, pero no las células mismas. Los tendones y ligamentos tienen esas células que fabrican el colágeno, pero como decíamos, la reparación es lenta porque no les llega tanta sangre con nutrientes. ¿Tiene sentido ahora con lo que dice el libro? Sí. Ya. No son células vivas, por lo que los tendones y ligamentos demora más en sanar. Tendones y ligamentos. Ya, demora más en sanar tendones y ligamentos. Forma los tendones, unen el músculo al hueso. Forma tendones. Unen hueso músculo. Ya, forma los tendones. La mayoría de los ligamentos unen los huesos entre sí. Ah, ya. Entonces forma tendones y ligamentos. Forma ligamentos. Forma ligamentos, que los ligamentos unen los huesos entre sí. Entre sí. Y las aponeurosis, tendones en forma de lámina que unen los músculos entre sí y el músculo al hueso.